Che male al cuore. Non torna ancora. La mano che dipingeva. La luce del mattino. Ed una cucina. Con piatti e stoviglie da lavare. Vicino al mare. Ora quasi non bastano le ore. Per riportare un'altra ci sfiora. In una coccola infinita. Che volteggia. Per sole cento lire da spendere. Tutte ed un fiato. Hai forse finito di cucinare. Vedi, la vita è bella davvero. Mentre davvero ti stringo. Strapandoti in maniera indecisa. Un dolcissimo sorriso. In definitiva, questa poesia è un piccolo gioiello di malinconia e dolcezza. Con un linguaggio semplice ma evocativo, riesce a catturare la preziosità della quotidianità e del ricordo, invitando a celebrare la bellezza dei gesti vissuti con amore. È un testo che tocca corde profonde, ricordandoci l'importanza di ogni attimo, soprattutto quelli più semplici e autentici.